Ma che bello questo corpo! L'hai stretto bene, ho l'impressione che... Sì, casomai poi glielo stringiamo un pelino, eh! Casomai poi glielo regoliamo un po'. Andiamo Paolo, vieni! Andiamo! Forza Paolo! Andiamo Paolo, bravissimo, bravo! Andiamo Paolo, vieni! Yop! Mi la cercavo! Andiamo! Andiamo di qua Paolo, vieni! Bravo! Dai, dai, dai! Corri! Corri! Corriamo, fermo! Bravo Paolo, bravo, bravo! Perfetto, bravissimo! Vieni, vieni! Vieni! Bravo Paolo! Bello! Cavolo tu! Chiamatelo pure, eh! Dai! Forza Paolo! Bravo Paolo, bravo, bravo! Bravo Paolo! Ti ha fatto una cosa bella! Eh? Ti ha fatto una cosa bella! Andiamo? Dai, su! Bravissimo!